Sì, che farà? Non ne ho idea. Ora io vedo tutto il trasmus. Questo meno per guardarlo va a finire di fuori ora. Guarda, guarda. Ma che fai? Ti ha visto che c'è un altro genio? Ma non si viva, ma non viva! Non vuoi guardare qui, non è che lui mi ha detto. Che ti sa fata? NON! Sì! si deve arrivare da coglioni da lì non ha capito eh se ce la fa ce la fa ho truciato tutto sotto c'è stata madonna oh madonna oh dio c'è oh